Batrullo e Pasgnoffo erano due sempliciotti paffutelli e vivevano felici su due collinette coperte d'erba. I due avevano ciascuno una collinetta e passavano il tempo a scivolare col fondoschiena sull'erba fino a valle, poi tornavano su e ricominciavano. Il riso abbondava sulle loro bocche e ridevano a crepapelli quando scivolavano giù tutto il santo giorno. Batrullo e Pasgnoffo non avevano problemi, perché tutto quello di cui avevano bisogno c'era in abbondanza sulle collinette: erba da mangiare e discese da scivolare. La felicità e l'ignoranza regnavano sovrane sui loro capoccioni. Un bel dì vennero due strani figuri quadrati dall'espressione accigliata e salirono rispettivamente uno sulla collinetta di Batrullo e l'altro sulla collinetta di Pasgnoffo, sventolando cartacce scarabocchiate. Il primo disse a Batrullo: «Io sono Zavurdo, signore incontrastato di questa collinetta. Questo foglio pieno di cose scritte me ne dà patria potestà. Ora, sotto la mia ala, sarai al sicuro e ti darò questo e quello perché io sono buono. E tu lo sai». Batrullo rispose: «Io sono ignorante e per me rubano tutti allo stesso modo, quindi mi sta bene». Il secondo disse a Pasgnoffo: «Io sono Bazurdo, signore incontrastato di questa collinetta. Questo foglio pieno di cose scritte attesta la mia sovranità. Ora, sotto la mia guida, sarai al sicuro e ti darò questo e quello perché io sono giusto e tu lo sai». Pasgnoffo rispose: «Io di queste cose non ci capisco niente perché sono ignorante, ma se va bene per me, va bene per tutti». Così Zavurdo e Vazurdo misero alla loro mercé quei due fessacchiotti di Batrullo e Pasgnoffo un po' alla volta, giorno dopo giorno, costringendoli prima a costruire case di erba di cui non c'era bisogno, a piantare nuova erba e a lavorare nei campi di erba di cui non c'era bisogno, e ad obbedire ad ogni loro comando di cui non c'era bisogno. Più il tempo passava, più Batrullo e Pasgnoffo erano completamente assuefatti dal controllo e dai comandi dei due despoti, che scordarono quanto era bello scivolare fino a valle e ridere come matti, scivolare e far passare i giorni tra una risata e l'altra. Un giorno, per testarne la fedeltà, Zavurdo disse a Batrullo: «Oh mio caro Batrullo, Bazurdo vuole distruggerci». «Perché mai un mio incontrastato signore?» chiese sgomento Batrullo. «Esso è malvagio e vuole conquistare la nostra amata collinetta per sete di potere. Dalla sua c'è quel misero fetente di Pasgnoffo, ormai pronto a sferrare un attacco mortale contro di noi», disse Zavurdo indicando l'altra collinetta dove c'era Vazurdo che diceva Pasgnoffo. «O mite Pasgnoffo, Zavurdo vuole annientarci». «Così dici mai, mio sommo padrone», rispose incredulo Pasgnoffo. «Costui è il male incarnato e vuole impossessarsi della nostra sacra collinetta perché è pazzo. Al suo fianco c'è quell'osco figuro di Batrullo che ormai sta preparando un piano per ucciderci», disse Vazurdo indicando l'altra collinetta. «Ecco!» disse Zavurdo. «Prendi questa baionetta, o valoroso Batrullo. Vai sulla collinetta nemica e uccidi Vazurdo e il suo servo». «Ecco!» disse Vazurdo. «Prendi questa baionetta, o prode Pasgnoffo. Vai sulla collinetta nemica e uccidi Zavurdo e il suo sgherro». All'unisono, Batrullo e Pasgnoffo si gettarono alla carica giù dalle proprie collinette, sbraitando come bestie e puntandosi uno contro l'altro. E proprio nella piccola valle di mezzo, i due fessacchiotti si infilzarono a vicenda con le lame delle baionette. Ahi, beffardo fu il destino per i grassocci tontoloni. Ieri dolci amici e oggi rivali trafitti a morte in un fazzoletto di terra bagnata dal loro stesso sangue, ove un dì scivolavano in allegria. Zavurdo e Vazurdo, come se nulla fosse, scesero dalle rispettive collinette con fare sornione e si fermarono uno di fronte all'altro proprio dove giacevano gli sciagurati corpi dei loro prediletti. «Finalmente, senza più occhi indiscreti, potremo amarci», disse Zavurdo a Vazurdo. «Sì, mio unico amore, è tempo di unirci per la vita», rispose dolcemente Vazurdo. E vissero felici e contenti, finché due tenie non se li mangiarono dall'interno.